Prendiamo un bellissimo Fender Tweed Deluxe con i suoi suoni puliti, caldi e definiti e dall'altra parte invece prendiamo un bel Marshall GCM 800, un suono più aggressivo, più sporco. Ma cosa accadrebbe se suonassero insieme? Che tipo di suono ne uscirebbe? Scopriamolo in questo video. Ciao e ben ritrovati, io sono Vito Astone e vi mostro in questo video come far suonare contemporaneamente due ampli. Per fare questa cosa dobbiamo per prima cosa splittare il segnale della nostra chitarra e inviarlo contemporaneamente a due amplificatori separati. In circolazione ci sono diversi pedali che permettono di fare questo, quindi di splittare il segnale e inviarlo su uscite separate. Io per questo video utilizzerò questo pedale della Sonicake che si chiama Portal, che ha un costo molto conveniente e soprattutto ha delle funzioni in più rispetto ad altri pedali splitter che lo rendono sicuramente più utile su più scenari e più adatto a vari tipi di routing. Questo pedale di Sonicake in realtà è quasi un vero e proprio mixer, infatti ha ben 3 canali separati. Come funziona? Il segnale entra nel pedale e va all'uscita principale, ma possiamo anche affiancare il suono del canale principale con altri due canali che attraverso il send e return possono essere collegati ad altri pedali e ad altri effetti. Attivando invece la modalità in serie, il segnale viene sommato in un'unica uscita, quindi è il risultato della somma dei 3 canali. Il pedale è molto silenzioso ed è true bypass, quindi a pedale spento il segnale non viene assolutamente alterato. Viene alimentato con la 9 volt, ma ha anche una funzione molto utile, quella di alimentare altri pedali. Infatti ha anche un'uscita da 9 volt che permette appunto di alimentare altri pedali senza avere un doppio alimentatore. Bene, ora lo collego e facciamo suonare un Fender Deluxe e un Marshall GCM 800. Io ho utilizzato delle simulazioni digitali, ma chi ha due amplificatori reali può farlo ugualmente nella stessa modalità. Bene, vediamo come ho collegato i pedali. Abbiamo il Portal di Sonicake, abbiamo una copia economica del Clone Centaur, ma comunque molto interessante. Trovate anche il video dedicato sul mio canale, acquistato su Wish, costa veramente poco, ma io lo trovo interessante. Qui abbiamo il Pocket Master con dentro una simulazione di amplificatore e nel Matribox 2 Pro giù abbiamo un'altra simulazione di amplificatore. Il segnale della chitarra, in questo caso una Heart DMX 9 molto bella, andate a vedere il video che trovate sul mio canale. Il segnale della chitarra va direttamente nel Portal, qui nell'ingresso, e viene gestito dal canale C. Mentre sul canale B abbiamo collegato il Pocket Master appunto con questa simulazione di Fender Deluxe con cassa 2x12 e non ci sono altri effetti e si trova appunto sul canale B. Sul canale A abbiamo una simulazione di Marshall GCM 800 con cassa 4x12 caricata sul Matribox 2 Pro, quindi Marshall, Fender e suono dry. Qui possiamo scegliere la modalità di utilizzo del Portal. In questo caso abbiamo la modalità parallela, quindi i 3 canali sono indipendenti e vanno in parallelo all'uscita finale. Invece, se selezioniamo lo switch in basso, abbiamo la modalità in serie, quindi i 3 canali vengono sommati. Qui abbiamo 2 interruttori per invertire la fase, importanti appunto in caso di problemi di fase. Questo è il suono dry della chitarra, non c'è nulla sopra, il K al manico. Accendo il clone, giusto per dare un po' più di corpo al suono. In questo caso il pedale è in true bypass, quindi il segnale del clone va direttamente all'interno del Portal ed esce così com'è. In questo caso non intervengono i 3 canali. Accendendo il canale C ho la stessa cosa, perché in effetti il segnale sul canale C è quello dry, quindi il segnale che entra
nell'ingresso principale. Da qui possiamo regolare il volume, in questo caso non suona nulla. Se voglio suonare col suono dell'amplificatore Fender, accendo il canale B. Sul canale A ho esclusivamente il Marshall. Proviamo a far suonare i due amplificatori in parallelo. Fender, Marshall. Abbiamo in effetti un suono molto più ricco, molto più interessante, che è costituito sia da un bel corpo che è dato dall'amplificatore Fender, ma anche da quel suono un po' più sporco della distorsione del crunch dell'amplificatore Marshall. Quindi due caratteri completamente diversi, ma che creano un suono quindi la stessa cosa senza uno dei due amplificatori suona così. Insieme. Molto più interessante come suono. Inoltre abbiamo anche la possibilità di sfruttare, se ce n'è bisogno, il canale C, che in effetti è il suono pulito, quello che esce dal clone. Suono esclusivamente del clone senza nessun altro passaggio di segnale. Possiamo comunque metterlo in parallelo con gli altri due canali. Il Portal ci permette anche di regolare la quantità di ogni canale a nostro piacere. Se invece andiamo a posizionare il selettore nella modalità in serie, questi tre segnali si vanno a sommare. E questo è il risultato. Non è sicuramente un buon suono perché il segnale di un amplificatore va a finire all'interno dell'altro amplificatore, quindi si crea tutto un insieme di frequenze e sonorità non corrette. Il Portal offre, come ho già detto, tante possibilità di routing. Vi faccio degli esempi. Potremmo collegare fino a 3 chitarre ad un solo amplificatore. Quindi avremmo ad esempio sul palco 3 chitarre collegate senza stare lì a togliere il jack ogni volta che cambiamo strumento. Possiamo usarlo per fare un test A e B tra due pedali, oppure come ho fatto io tra due amplificatori. Utilizzato in maniera seriale, ad esempio, possiamo avere un canale principale che viene poi sommato a questi altri due canali B e A con degli effetti diversi. O in parallelo abbiamo sempre il nostro suono principale che viene affiancato, viene messo in parallelo con queste catene A e B, sempre di effetti diversi. Bene, eccoci qui alla fine di questo video. Spero che il video sia utile
a chi vuole provare questa tecnica o cerca nuove sonorità. Sicuramente avere un suono che esce da due ampli offre molte più sfumature e ci permette un suono più completo. Quindi mi piacerebbe sapere cosa ne pensate. Scrivetemi qui sotto nei commenti se ad esempio avete mai provato una cosa di questo tipo. Se siete interessati al pedale Portal di Sonic Cake, in descrizione vi lascio il link per acquistarlo su Amazon. In ogni caso, per tutti i pedali che ho utilizzato in questo video trovate il link in descrizione e ci sono anche dei video dedicati sul mio canale. Se non siete iscritti al canale vi invito a farlo attivando le notifiche per guardare i prossimi video. Se volete sostenere attivamente quello che faccio potete farlo anche attraverso la mia pagina Patreon o qui con l'abbonamento a YouTube. Io vi saluto e noi ci vediamo in un prossimo video. Ciao!